Allora, io mi dici, le do un mario di cola. Io mi dici, cioè, gli dicono, si ricorre sempre a questa espressione per farsi capire, altrimenti in paese c'è il rischio che non si riesca a identificare una persona, una famiglia, un casato, una discendenza, praticamente lo soprannome. Cioè, è quel nomignolo, e nel gergo popolare è il biglietto da visita, e l'identikit che fotografa a colpo sicuro. Zac! I nomignoli sono tanti, ad elencarli tutti ci vorrebbe un libro intero. E poi, a parte l'indulgenza che dovremmo ottenere per il realismo, a volte bisogna, che è troppo plebeo, bisognerebbe fare un singolare censimento e riscrivere da capo l'anagrafe. In realtà non c'è una persona che non abbia il suo nomignolo, forse desueto, forse dimenticato al giorno d'oggi, ma ogni famiglia nel passato ne ha avuto certamente uno. Allora cercheremo di darne un piccolo saggio, uno specileggio, eh? Io per par condicio devo partire dalle pisci pisci. Allora, una volta, nel 1910, mia nonna, sta concetta pisci pisci, faceva l'amore glufi di cacatoro e si doveva sposare. E a quel punto avete trovato come testimoni di fede lo fide sette pisciatù e lo fide cacarelli. Però un bel giorno è venuto a casa da quattro mille guaiù tutte fedite. Buon nonna mia, non sapete, capisci che uno di questi è venuto dall'America, siccome a quelle tempo si sposava per la luna, ma si sposava la quadriglia e se l'accalappiata. I muore sapevano se nonna mia sa concetta pisci pisci, se avesse piatto per moi, per marito, lo fide cacatore. E avete tenuto come testimone da fede, lo fide sette pisciature, lo fide cacarelli. A me, che soprannome mi aveva la caccia. E va bene, detto questo, facciamo per natura fisiologica. Cacarella, pisci pisci, pisciariella, bussariella, piscia braghetta, cocce di cardiglia, cocce lisci, mutarella, cacagnucchit, cacato e ciuccio. Per professione e mestiere, lo funè, lo ciannè, lo cristiè, lo mulonè, lo monice, lo sergente, lo capurà, lo pisciarò, lo tararò, lo caffettiero, lo sparatò, lo tanè e lo cincirò. Per casato, l'uagliotto, licenze, la zirra e lo piombo. Minghe me, diene, de zara, nubelite, bragadine, pasquarelle, coluccelle, ramuccelle, prezzecone e pezzillo. Per somatismo, senza nese, lucute, terra patene, culotonna, lo pelusi, ciupparino, lo panzetto e lo roscio. Per difetti caratteriali, sprega nambus, caperchio, lo sport, lo piadismo, scimonelli, rangit e lo sgarro. Per metafora, prezzecò, patanel, chiuvit, scarciatiel, lo cep, ceppetiel. Quacquai, funicier, baliciotto, lucristi e sparamambetto. Per provenienza, lo pennese, lo bombese, lo castellì, lo iassè, lo forcese, lo napoletano, lo palombiere, la guard, la far, lo palenese, de davatini e lo francese. Per spergolarità contro la natura, giammaicè, ramacì, tricetel, l'uccellì, pesil e l'ulebra. E chiudere te e chiudere me.